musica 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 ok si lasciamo long yeah queste russi usano hack dove hanno hack troppi russi però contro oh basta vai albi flash faccio la flash qua perchè non vorrei riuscire a sbagliare quello all'interno ahah da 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 oh vado io vai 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 sono due li ammazzo con la loro stessa arma macchina pulita salto io vai vai uno città bomba via veloce qualcuno ha fatto headshot oh ma sempre io ce l'ho sta bomba azz, uno long e uno città ok l'ultimo long ultimo long aspettiamo no uno città e uno long no ah vero ce n'è ancora due cavolo ah vero ce n'è uno short short non c'è andare ditti copriti ma tà sei un canguro o non lo so eh più o meno ah sei safe perdi tempo albi perdi tempo e dietro lo scatolone si è buttato scherzavo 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 il cazzo faceva questo qua voleva coltellarlo ah ah guarda qua la mandy chi vuole la mandy oh ancora long no gal ah vabbè si pensavo che stia dicendo ecco dove hai eh tà la mia pistola e qua l'hai buttata da te no ti fatti te l'ho dato dammi la lock però c'è oh no ma io volevo la mandy oh mi venite addosso ti dice sul prato non ci credo sei allora ci vado penso io e il tato eh l'ho il tato anch'io come è possibile eh l'ho il tato ancora ma che cazzo flash e passiamo oh è più di uno ma uno ct uno short ho visto sono entrati tutti madonna sto guardando lunga io ah iiii sento subito tutti i ttadi uno short l'ultimo short l'ultimo short vabbè è l'ultimo lo sento in short si bella metano la gapa giaguarmi adesso gigi gigi gi usiamo l'armò p la vp cos'è l'armò ah vabbè Avevo P Lo facciamo P o sempre No andiamo lunga Lunga e short Allora mi tengo la smoke per il rush Due B Sono andati tre in B, quattro in B Ce n'è solo uno Daveri c'era tutti Che che ha buttato la seconda flash? Rushate, rushate, rushate Ok ho fatto la smoke, tre, due, uno E sotto, ho visto CT, prendo la smoke forse Non sa che vuole Sono tutti mid, aiuto Planta per lunga Non potevo Gli ultimi due sono mid Vado lunga, guardami CT Senti lo guardo io L'ultimate marcherato Dovrebbe avere 70 di vita Quanto armo la K Hai visto l'adiesivo avanti? Non sembra neanche che sia un'adiesivo La stellina Dai l'amore No ti giuro La K E le armi quelle più forti Sono a livelli alti Puoi usarle bene Livelli bassi Trovi tutti i nabetti Non riesci a usarle Ok prima ho fatto invidere mid Poi dovevo andare Io Hai un'arma? Galil Te la lascio qua per terra La passa e la prendi No no la flash Quindi secondo Metano Hai la flash Attento che ha la WP Io smoco prima Così almeno Una B Una mid Una B Sì Li sento qua Sì Sento Eccoli Ok uno è passato La WP mid Moco mid Non ci credo C'è uno short Attento Short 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 Ti ha sparato Ho visto Ho visto Ho visto Ok Non posso avanzare Io ho fitto Metano qua Eh io ho 30 Occhio che ce n'è uno mid Probabile Forse ti è chiusi Per ora Mid c'è la WP Uno short avanzato No Short Ah che miss Fatta casino Provo ad andare in via Perché forse riesco a fare Quello short Altro short Altro short L'hai visto Ok Tanto È in buco con la WP Mezzano copri Ok Ok report Report Planta Planta Ti copri Metano Sinistra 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 Meta copriti Sulle casse Axel Ci sono io In buco Meta copriti Ok l'ultima è city sponsor Non sbaglio Esatto Meno male che ti ha missato No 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 Che cazzo faccio Sto andando a salvare Sto andando a salvare Quindi Prova a ucciderlo No No Metano Hai 16 HP Salvi dopo prendimi la WP Per favore Sì Scappa Meta Me la campero tunnel Vabbè tanto Ce la fa No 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 Non stare qua che muori Vabbè T'ha visato Meta No non ce la faccio scappare Ah passa E' ancora alziti E' ancora sulla metano Ok Perfetto L'WP per Yo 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 Cosa ti do La cap Vale lì Andiamo a long Se ce la facciamo Non posso spararmi perché c'ho Mi cazzo ti ho detto sparammi l'arma Non poteva Cosa fare con una munizione Ti ce l'ha contata la CZ Uno B ne ho visto Non lo so se si chiara Via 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 Provo a smocarle Provate ad andare B Attenti che c'è uno sempre che rush in mid Vai l'ho smocato giusto giusto Attenti Eh c'è una WP Io rimango molto in lunga Ok Faccio Uno è sotto Uno è sotto lì Perfetto Vai Planta E via Oh c'è un altro di nuovo lì Uno è CT Uno è CT È andato CT E uno è mid Perfetto Vai mi metto a guardare lunga io Voi guardate short Dov'è? Il nostro caro amico Focus Questa è un po' chiedi ma Mid lo state guardando sì? Eh lo voglio Sì Secondo me è in B a salvare Ma che comunque da una parte è meglio se sta vivo eh Perché dopo non dà soldi ai compagni No no è in difesa quindi gli dai soldi A parte che non gli ha soldato a lui Non gli stimule a compagni È lo spawn nostro Ah arriva Salvato va Mi roppi la mia mi roppi Mi ha fatto 65 Me lo faccio io Sì No ma che cazzo Come ha fatto Ma perché avete rischiato tutti sti soldi a lui? Perché ce l'abbiamo i soldi tanto no? E va bene Abbiamo la troppa vp C'è crisi Abbiamo la troppa vp Sì tre vp abbiamo Avp, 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 avp Ma come? E ma io dopo lo cambio se trovo un altro Michio ha quattro vp Quattro? Eh sì Perché vogliono cacciare il loro amico rosso Perché è rosso Ma tutti sono rossi Ah uno fit Fatto quello in mid Ho fatto quello in mid Perchè mi dai a me la bomba che sono la WP? Tieni, Red Vai, plantate Ho 12 HP, lascia perdere Vai, io sono lunga, plantate Sopra, cazzo Sopra Ok, vai, andate a plantare Vai, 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 tranquillo, Albi Sto io qua Ma io per colpito tu mi incazza a morto, eh No, cavolo Volevo a coltellare, ma Bella Vai, ripiati la WP, Albi No, ho già preso la WP No, è lì Ho preso quello più verde Ah, bastardo Oh, metano Sì Arma, è K? Sì Dai, ti lascio la WP Vuoi? O me lo tengo io? Boh, per me è uguale Dai, provo, tu fai mio, non do la WP Se fa come ieri, che è l'Hitmark o tutto, però mi cazzo Uuuuh, ha disciato wallbang GG Dov'è? Un altro mid Qu'è andato? C'è la WP, no? Possibile Fammi guardare a me, fammi guardare a me Dark, sono io dietro, eh Aspetta, non uscire, sbocco mid Vai, andate Ah, tieni la bomba, red, red, red Sì, uno sta mid e mi ha ucciso Nassi Oh, ti metterò davanti e ti uccido Vabbè, te lo fai tu? Fatevi mid e short, io sto guardando long Non ci credo Eh, mi ha fatto, erano in due, è arrivato secondo Ah, due, una WP, un M4, due WP, due WP sono Sfruttato per lunga, red Sì Red, puttali le bombe, eh Puttali le bombe Qui a tempo, qui a tempo, lancioli tutto quello che ha Vabbè, ma Dante è morto, non ce la può fare Dov'è, non ce la più altra, però Sfruttato, è morto È morto Sfruttato, ci sono, ma di WP ci sono Allora, prendo il capo No, mi prendo l'SG Voglio provare A WP, A WP, A WP Io sono l'ultimo, ma Che non sale Axel, dopo uno, veramente 0B, 0B, 0B Andiamo Ok, no, 1B Che non è prima, è mid Andiamo, andiamo, andiamo Andiamo, andiamo, andiamo Aspetta, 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 aspetta Chi ha il guard? È ancora mid, bello Che è andato a P adesso Red è il più compagno, ho inciso la prosaria Ho una WP anche io adesso Ma guarda, vabbè, ma chi è? Non ci posso Metano? Ho una WP Sì, attenti, c'è una mid Erano due mid accanto a me Io li sentivo sparare, ho detto Ma dove sono? Mi giro ed erano accanto a me Non ce ne erano accorti Vabbè, vabbè, c'è i soldi Tranquil Ma questi che rank sono? Sono scandalosi Io la WP E lo troppavo io la WP, Axel No, devi sempre Vabbè, Albi, tranquillo C'è i soldi, Albi Cosa vuol dire? Vedi tu il round Hai già passato tutti i soldi Pausa la WP, è zitto Chi è il verde? Eh, dimmi, è spostato in aria Uno B Uno B Uno B Siamo a B Mi ha shottato Siamo a B Io me ne vado in B Vedo se la tattica che faccio funziona Dietro di te, già Non fare casino No Uh, come l'ho ammazzato Eh, col fuoco E' un po' di full Dietro Eh, vabbè Russo Veloci, veloci che sono in A Arrivano da City Spawn Uno Short e uno Sito Bella Albi, guardami tunnel Sì, sì Si stia facendo No, cavolo Sto andando a mid No Bella Però quello io ne ho meno sprovato Correva di coltello Non lasciavo mezzo secondo in più Albi, ti ammazzavo Comettola Stavo la CZ Ti ho fatto anche a 18 Axel Ho visto quanta vita E io no E ho sparato diretto Ti metto sopra metano La WP, va? No, non lo farò La quale volta l'avevo fatta Siamo morti in due collateran Non sono lì per ora Chi switcherai? Switchiamo a B Bomba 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 Altre due lunga Sono due lunga Eh, bomba, ho detto switch in B Ah, cavolo, ti sei chiuso Io sono già giù Morto Ti sono già in B Eh, ma è chiuso, non possiamo farcela No, no Eh, ci sono passato a dare a Mita Eh, vabbè, raga, vabbè Ciao, ciao Era chiuso in pit Silenzio Pit, eh? Perchio di aiutare da qua Nooo Ok, una pit Albi, è pit L'altro non lo so Ok, l'ultima è pit Con la WP Uh, bella Ha bene un FK Guarda come salta Guarda, è tu la WP, Albi? Sì Guarda, vuoi? Ah, dark fall, però No, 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 te la tieni Vabbè Dammi la FK, Dark, se vuoi No, no Gli ho dato io, glielo ho dato io Eh, me lo compro, eh Avevo 16.000 Che casino, quanto conto state droppando? Che state droppando? Io ho droppato il mondo, ero pieno di... Esatto 16.000 avrò avuto Guarda questa Glock Eh, mia Ti piace? Te l'avevo anch'io Ah, sbagliato, Flash L'ho venduto, 8 euro Uno via Uno solo? Sì Stavi bruciando i capelli con quella granata Fredy, ma perché rasci così? Quello... Uno è andato più bassi Il dark l'ho fatto tantissimo A me no Un altro ce n'è Dai, planta, planta Ti guardo lunga No, tanto l'ultimo è buio basso Infatti Ah, ok E l'ho ferito Eccolo E non ti avevo visto Mi dà una scusa No, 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 no Non ho capito Mi hai fatto wallbang, Albi? A chi? A chi è sparato? Eh, io sono Bello il boom, cazzo Meglio il corticera Mi piace un casino No, a me piace un casino il boom No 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 Non riesco a superare il red Rascia troppo Tranquillo Sì, è chi si è messo davanti, veramente Red, cazzo Ti ho detto che rascia troppo Eh, qua hai avuto la conferma Vai, è andato, è andato, è andato Io sto sparando un avversario Vedo sto qua che arriva Si mette Oh, tolava, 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 tolava E chi se ne frega, muoviti, vieni a pannantare Più black, più punti fai Eh, che cazzo, eh, c'ho i soldi Come? Se cintri i soldi è a rank, eh Bomba è rank Quanto? Guardatevi mid, sto guardando lungo Ah, vabbè Oh, l'ho fatto lo stesso Guardate mid No, tutti in fuoco e altro Sbagliato l'angolo Quanti spawn? Eh, sì Uno o c'è la FK forse? No, uno con la FK l'ho ammazzato Uno T spawn e uno lungo Eh, io sono lungo, non c'è nessuno Forse sta entrando No, no, secondo me è vero Sì, è vero Non morite, però Dark, fa vedere il coltello switch Ah, ah Salvatta la WP, eh Ti piace il coltello? L'ho visto sempre nei video, perciò in diretta è più bello Oh, voglio quello, boom, io Invece no No, no, non sto a darle No, no, no Ah, no, dai, son bravo oggi Letano ultimo Ah, no, è l'allio in game Sono andato davanti ad altri Ho superato Red No, non mi hai superato, mi dispiace Vabbè, dico di kill, non mi interessa, mi conti L'ho mai plantata Eh, no, ok, perfetto È una sfida aperta, mi dispiace Vabbè, è stato pit Letano, chi ti è ammazzato? Eh, la flash, la flash Help Eh, uno sotto Fatto Bella Uno e G, c'era un altro Fatevi mid Copro short Letano, metà Axel, te lo sto prendendo per lungo Ah, com'è passato quello da short che era incendiato Da, mi ha fatto No, vabbè Vabbè Uno è CT, uno è CT, eh Fate Axel, devi coprire Devi coprire il metano, arriva adesso, arriva adesso Oh, ok, ok Scusatemi Un altro, un altro ce n'è Non è metano, è red Ah, sì, hai mixato anche quell'altro, eh Sì Comunque non era metano, era red Eh, va bene Beh, dettagli Axel, hai sbagliato due colpi Hai sparato la sabbia, eh Ok, stai safe, stai safe, tranquillo L'ultima era CT O ti rush da long Ma è un pazzo se lo fa Infatti, no, vabbè Ti vede la testa, mi sa così, no? Bella Anche se ancora non hai riparato quegli errori Ha rimediato, sì No, no Oh, stiamo facendo 3 di 0 E se qua però non sono rank bassi Cioè, non è che stiamo giocando con qualche silver 1 Spero Sono minimo... Con qualche global elite, no, no No Quello elitario, minchia Global elite, cazzo Ma vaffanculo, va Ora, ora faccio la dispetta Aspetta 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 Aspetta, mi dispiace Dovevo Cosa? Averti smoncato il mid Ah, vabbè Tranquillo Non era macchina? Oh, stai muori L'ho preso, l'ho preso Bomba? Stai muori! Stai muori, figlio di troll Noi Noi Arrivati su short Vai, ti copro Faccio una sua Bomb site, bomb site Bomb site Intento c'è uno sopra con la desert Fatto, fatto con la bomb site Vai, bomba, vai, bomba Ti copro Eh, è lino Arriva, arriva, arriva Pistola, pistola Io vado là dietro Tieni, tienilo, tienilo Tieni, tienilo, tienilo No, no, no No, no No, no No Corri Axel, corri Vai di pistola, è low Non far cazzate No Vai di pistola Bello Bello Lo sentivo, Albi Meglio l'altro, meglio l'altro E' uguale Ma 16-0 è brutto, almeno un round, io lo vincere No, no Albi, ma che sto facendo il doppio del tuo score Cos'ha? Sto facendo il doppio del tuo score Io ho risuperato Dark, perfetto C'è che si cari sempre tutte le partite quando gioca ai vostri livelli Ehm, ehm Ehm, è perfetta la flash Eh, però Io me la lascio via Dai Ce l'avevo più mid Oh, raga Non mi dovete bloccare Ehm, albi, non si dice Guarda, vado io, pitto Vado io, ehm, ce l'ho Dai, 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 ci sono su A, che state aspettando? Non Mi invito a cena Vai, ti copro dietro Guardate per lunga Ah, no, tieni, tieni Oh, arrivate lì Oh, raga, ho la bomba Ho la bomba, la bomba, la bomba Ehm, vai, vai Oh, apriatevi la bomba Sono io qua, long, red Sì, se ti vengono da porta Guarda, coprimi short Eccolo Un arriva long Fatto Bravo Uno da Dai, guardatevi mid, tranquilli Un altro long, abbiamo anche i suggerimenti Che partita No, eh, guardalo subito, dark, come lo vuoi poter, ecco Fate muo io Ehm, dobbiamo switchare per forza, non credo che abbia qualcosa Ora 15-15 Udelf Gondona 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 Da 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 Ehm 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 No, cosa ho scritto? No Ok U U U U U Curva, non Querva Lo so, lo so Querva Eh, va dove? Dammi a mia vodka Dov'è? Dov'è? Red, Axel, dopo ne fate un'altra o basta? Non lo so, non penso Va no Ok, quindi mi porta il litro dopo Long Long, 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 long No, un round non lo possono vincere Ora ne ho visto uno, occhio, stai, cioè, non ho lontanato i vabbi Fammi rampa, Metanal Dietreggi, indietreggi Ok, sì, sono long Uah Tutti là No Hitmarkerati Solo uno, piuttosto 61 Non perfissi solo dietro la cassa Allora ho vinto il round, eh Abbiamo un F... ah no, è un bug Non è detto, gli stanno lasciando tutti i conti Sì, è detto No Ci come backano Come back is real Perchè ho la desert Perchè ho la desert Guardo mid Guardo mid Guardo mid Ho la guerra da retro Cos'è? Dopo si è accettato Ola pratica Ola platica Lasciano mid Si Nooo no Uno rush a due, e l'اصadelphee Two rarse no long Due long No, no, non c'è andale verdi, no Sta arrivando Eh, ti marcherà, tu metano Due erano long, non per dirlo No, ma infatti Il mio 6G chi lo vuole? Sonda anale di metano Boom Ehm Ma così, veramente, vogliono finire la cos'è Ultima è bombsite A quanto pare No, no Vediamo i rank GG D'Alessia Mi sono pure rankato 9 ora 1 No, lol Nova 3, ma dove, scusa GG for me No, non si può creare No, non si può creare la cos'è No, non si può creare la cos'è Si, va bene